Benvenuti in questa guida tecnica sul Dyson DC29. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi ci occupiamo di un problema comune: il tuo Dyson DC29 fa un rumore strano e ha perso potenza. Questo può succedere per vari motivi, come un motore usurato o un filtro intasato. Se non interveniamo tempestivamente, il problema potrebbe aggravarsi, portando a danni maggiori e costi più elevati per la riparazione. Ora vediamo quali strumenti ci servono per affrontare questa riparazione. Ti serviranno un cacciavite a stella, un cacciavite a testa piatta, una pinza, un nuovo motore compatibile con il tuo Dyson DC29 e un panno per la pulizia. Iniziamo con la riparazione passo dopo passo. Prima di tutto, assicurati di scollegare l'aspirapolvere dalla corrente per lavorare in sicurezza. Rimuovi il serbatoio della polvere e il filtro. A questo punto, utilizza il cacciavite a stella per svitare le viti che fissano il coperchio superiore. Fai attenzione a non forzare troppo, per evitare di danneggiare i componenti circostanti. Una volta rimosso il coperchio, puoi accedere al motore. Controlla se ci sono segni di usura o danni. Se il motore è difettoso, scollega con attenzione i cavi, annotando la loro posizione per il rimontaggio. Estrai il motore vecchio e inserisci quello nuovo, assicurandoti che sia ben fissato. Ricollega i cavi nei punti corretti, facendo attenzione a non danneggiare le connessioni. Ora puoi riposizionare il coperchio superiore, avvitandolo nuovamente con il cacciavite a stella. Assicurati che tutte le viti siano ben serrate ma senza esagerare. Infine, rimonta il filtro e il serbatoio della polvere. Accendi il tuo Dyson DC29 e verifica che funzioni correttamente. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Per prevenire future rotture, ti consiglio di pulire regolarmente i filtri e controllare che non ci siano ostruzioni nei tubi. Inoltre, evita di aspirare oggetti troppo pesanti o appuntiti che potrebbero danneggiare il motore. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.